Un'altra sfida Siamo a 2-0 per Akira Critico? Sto storto però Sì dove mi hai caricato? Nel culo Oia Oia Din Din Guarda un for the master Ho rischiato È morto Uno avevi da capire Uno Minca non mi sono messo neanche lo scudo Ho perso l'insura della Vermilion Che rischio Madonna Bravo Che rischio che c'ho il carval Bravo Rischiare bene Venga la culo è meglio Mi dammi i soldi È tutto dentro Da velca Ora vediamo qui Ora vediamo qui Grazie.